Allora, vi ricordo, oggi continuiamo con il corso intitolato Chiavi della prosperità. Durante la lezione precedente abbiamo iniziato una seconda parte di questo corso nella quale stiamo lavorando con il libro Gente del Minuto del maestro Saint Germain. Vi ricordo che Gente del Minuto è un testo che raccoglie una serie di discorsi comunicati dal maestro Saint Germain a un gruppo di studenti molto particolare, perché quasi tutti erano professionisti, ma soprattutto uomini e donne d'affari, persone che lavoravano in commercio, in industria, anche giudici, persone che lavoravano nel governo del paese, e per questo motivo probabilmente non tutto, ma buona parte del contenuto del libro Gente del Minuto riguarda come attivare i poteri della presenza io sono, cioè di Dio dentro di noi, come attivare i poteri del nostro essere interno per raggiungere il successo nell'ambito lavorativo, professionale, economico, anche in situazioni che a prima vista sembrano avverse, difficili, come una crisi economica, un periodo di guerra, eccetera. Infatti questi discorsi datano dagli anni 30 del XX secolo, pochi anni dopo dell'inizio della Seconda Guerra Mondiale, pochi anni dopo della crisi, il crack del 29, che fu una delle crisi economiche più grandi, più gravi della storia praticamente. Durante la lezione precedente il titolo dell'attività il tema era Dio negli affari, proprio come attivare subito, per esempio attraverso i decreti, attraverso la benedizione, i poteri interni nell'ambito degli affari. Oggi il titolo è Il segreto del successo. E non so se farvi la domanda o no, perché magari qualcuno ha letto due parole che ho messo nel messaggio, ma la prima volta che ho letto il libro, proprio uno dei temi, uno degli argomenti che mi è stupito è questo. Quando il maestro Saint Germain parla del segreto del successo, che cosa pensate voi che potrebbe essere? Io penso a volte che il segreto del successo qualcuno potrebbe... Ah sì, per favore, prego. Essere convinte che arriverà. Ah, ok, il segreto normalmente. Che pensa la gente? La gente. Fare i soldi. Avere molti soldi, sì, avere dei genitori. Avere tanti fan. Hanno già molti soldi, quindi tutto sarà più semplice. Avere tanti like, tanti fan. Ecco. O avere fama, forse. Contatti? Molti contatti? Sì, altre cose. Essere bravo, avere magari un talento particolare, sì, molto intelligente, sì, genialità, che tutte sono senza dubbio, soprattutto genialità, intelligenza, avere dei talenti è importante pure, ma non è proprio il segreto del successo. Il segreto del successo è, lo vediamo subito, pagina 25, e me lo dite voi. Pagina 25, secondo punto, mondo emozionale. Chi vorrebbe leggere? O chi può leggere? Solo la parte del testo che è inerente. Cioè fino ad energia? No. Sì, e poi la seconda poi parte dentro di quel paragrafo. Ok. Mondo emozionale. Ricordate che i poteri della presenza possono entrare in azione soltanto attraverso la mente, il corpo e il mondo emozionale, ma quest'ultimo è il più importante di tutti, perché rappresenta la centrale di energia. L'attenzione è potente, ma il sentimento lo è ancora di più.
e attualmente è la risorsa più potente che avete una volta compreso di essere i responsabili dei vostri mondi emozionali e che dovete governarli consapevolmente. Ok, allora vedete una cosa, quando all'inizio Saint Germain dice i poteri della presenza possono entrare in azione soltanto attraverso la mente, il corpo e il mondo emozionale. Di cosa sta parlando lì? Mentalismo, no? Di mentalismo, sì. Del quadrante di causazione. Ecco, molto bene, grazie Federica. Sta parlando del quadrante di causazione, che noi qualifichiamo la nostra energia di vita, la vita che fluisce attraverso di noi, attraverso 4 azioni che sintetizzano tutto ciò che un essere umano può fare dal punto di vista della personalità, che è pensare, sentire, parlare e agire. In questo caso parla del corpo, ma nel corpo sta inclusa la parola, sì, che è pure un'azione del corpo, solo che è così importante la parola che a volte viene differenziata, ma è pure un'azione del corpo o della mente e le emozioni attraverso il corpo fisico, sì? Allora, ricordiamo il quadrante di causazione tutti insieme: è pensiero, sentimento, parola e azione. Allora, ma da dove viene quell'energia? Quell'energia di vita che noi modelliamo attraverso il quadrante di causazione, da dove viene? Da dove arriva? Dai nostri pensieri? No, da dove prendiamo l'energia che usiamo per pensare? E dai nostri campi, emozioni. cioè, nella nostra personalità, cioè il corpo fisico, il corpo mentale, l'eterico e l'astrale, Sì, no? allora, Uno di questi corpi da dove prendono l'energia di vita che permette a loro di vivere ed esistere? Penso dalle emozioni. Dalle emozioni. Dice quel maestro Saint Germain che le emozioni rappresentano la centrale di energia, cioè dei nostri corpi inferiori, che ricordiamo, come ben ha detto Elena, sono il corpo mentale, emozionale, eterico, che è la vitalità che anima il corpo fisico, e il corpo fisico stesso di carne e ossa. Di questi 4, il corpo emozionale senza dubbio è quello che più muove energia, perché se tu non desideri fare qualcosa non ti muovi, non fai niente. Tu puoi avere un'idea brillante, geniale, ma se non hai il desiderio, la motivazione di agire, di portare la manifestazione, non succede niente. Sì? Siamo d'accordo? Ok, è proprio ogni mattina quando dobbiamo alzarci e quando manca la voglia, manca la volontà di alzarci, che passa? Sì, a volte restiamo a letto, sì? A volte sì, è proprio la coscienza e il corpo mentale con la ragione che ci dice: bene, alla fine se vuoi o non vuoi devi alzarti Per forza. comunque, per forza. Ma invece quando c'è il desiderio, c'è la motivazione emozionale, tu ti alzi a qualunque ora sia, non importa quanto presto, sì? Ma da dove prendono questi corpi inferiori l'energia di vita? È molto semplice, le parole lo abbiamo studiato una decina di volte. Potete partecipare pure voi che vi trovate su Zoom, sì? Federica, dimmi. Dalla presenza io sono. Dal nostro essere interno. Dall'essere interno prendiamo quell'energia. Ecco. Oh, scusate. No, quindi dal Cristo interiore intendi o da tutta la presenza io sono? Ok, buona pregunta, buona domanda, scusate. Vediamo sullo schermo una raffigurazione della costituzione umana. Come si chiama questa raffigurazione? Io sono. L'immagine dell'io sono, sì? Nell'immagine dell'io sono
osserviamo una raffigurazione dell'essere umano come un essere trino, che è, ricordiamo la Trinità nell'essere umano, è spirito o presenza io sono, Cristo interno o anima e personalità o corpo. Nella parte superiore dell'immagine viene rappresentata la presenza io sono, che è Dio in noi, è una scintilla del grande sole spirituale che è Dio. Se immaginiamo la presenza di Dio universale o l'essere universale, la totalità della vita come luce, e per forza come un enorme sole, sì, di una luce infinita, la nostra presenza io sono è un raggio individualizzato di quella luce, sì? È immagine e somiglianza di Dio, perché così come un raggio di luce non è diverso dalla fonte di quella luce. Un raggio di sole non è diverso in essenza dal sole stesso, perché infatti parte dal sole. Allora, il Cristo interno, l'anima, che viene raffigurato nell'immagine dell'Io sono al centro, come un loto di luce, un loto di 12 petali, che viene chiamato il loto cristico o il loto egoico. I 3 petali centrali di questo loto sono la fiamma triplice, azzurra, dorata e rosa. Il Cristo interno che cos'è? Perché esiste? Il Cristo interno è a sua volta un raggio della presenza io sono, però che la presenza progetta nei piani inferiori. Perché? Perché lo spirito, la presenza io sono, è di una vibrazione, di una radiazione così alta che non può scendere ai piani inferiori. La pienezza della sua luce non può scendere. Allora, l'io sono, lo spirito, fa scendere soltanto un raggio ai piani inferiori, allo scopo di costruirsi col tempo, lungo uno schema di evoluzione, i diversi corpi o i diversi veicoli che la corrente di vita usa per esprimersi in ognuno dei piani. Un corpo fisico nel piano fisico, un corpo astrale nel piano astrale o emozionale, un corpo mentale nel piano della mente. Questi corpi ci consentono di pensare, sentire e agire, esprimerci, sì? In ognuno di questi piani. L'energia del Cristo da dove viene? Dall'io sono, perché è proprio un raggio della presenza io sono. Non sta separato della presenza io sono. Potremmo dire è la parte della presenza io sono o il raggio della presenza io sono che se ne occupa dello sviluppo e sostenimento della personalità. È chiaro? Sì. Quindi l'energia che usa l'essere umano per pensare, la personalità umana, per pensare, sentire, parlare e agire, viene dall'io sono attraverso il Cristo interno. Sì. Certo, il corpo fisico ne ha bisogno pure di cibo, acqua, sì, pasta, insalata, frutta, l'arancia che stava mangiando pochi minuti fa Claudia, ma non tutta quell'energia serve e aiuta al sostenimento di parte del corpo fisico, ma non tutta l'energia arriva da lì, sì? Perché non è quello che fa battere il cuore, sì? Che cosa fa battere il cuore? Che cosa fa che il cuore a un certo punto della vita smetta di agire? Qual è la forza? Qual è l'intelligenza? Qual è il potere coesivo che sostiene e mantiene un corpo fisico come un organismo intelligente? Quello è un'energia, è un'intelligenza, è una forza coesiva che viene dall'interno e dall'invisibile. E per questo la scienza, quello ancora, si chiede. Perché? Da dove viene quella vita?
ok? E quell'intelligenza. Allora, andiamo avanti. Di questa energia che scende dalla presenza io sono, ricordate come si chiama l'organo attraverso il quale questa energia scende, ed è pure l'organo che unisce durante l'incarnazione la presenza io sono col Cristo interno e la personalità. La corda. Ecco il cordone argentato. cordone argentato, molto bene, attraverso il cordone argentato che arriva al corpo fisico, penetra il corpo fisico dalla parte superiore della testa e si ancora nel cuore. Ricordate dove si ancora nel cuore? Nell'atomo maestro. Nell'atomo maestro del cuore, che durante l'incarnazione si localizza nell'apice del ventricolo sinistro del cuore, dove esplode lì la fiamma triplice del corpo fisico. L'80%, vedete, l'80% dell'energia della nostra vita noi la qualifichiamo con le emozioni e i sentimenti che proviamo quotidianamente. Per questo afferma Saint Germain che il corpo emozionale rappresenta la centrale di energia, perché l'80% viene usato, qualificato, passa attraverso il corpo emozionale. E il corpo emozionale mette in moto il corpo fisico, senza dubbio, e volte, la maggior parte delle volte anche la mente, perché non agiamo secondo ciò che la mente considera sia più ragionevole. Di solito agiamo, le azioni provengono dai desideri o dai sentimenti o dalle emozioni, che possono essere temporanee o no. Sì. Ma a prescindere che siano emozioni negative o positive? O la carica cambia? A prescindere che la carica, a prescindere che siano positive o negative, l'80% della tua vita viene qualificata, modellata da ciò che senti, dai sentimenti che provi. Okay. Per questo potremmo dire che l'iniziazione più grande dell'essere umano è raggiungere il controllo del corpo o del mondo emozionale. Imparare e riuscire a gestire le nostre emozioni è l'iniziazione e l'apprendimento più grande dell'essere umano. Questo viene rappresentato nella vita di Gesù, del Maestro Gesù. Lui, in 5 tappe della sua vita, raffigura o simboleggia le 5 iniziazioni maggiori. La prima iniziazione è la nascita, che è il controllo del corpo fisico. La seconda iniziazione è il battesimo. Il battesimo rappresenta il controllo emozionale. Tra la prima iniziazione e la seconda, cioè tra la nascita e il battesimo, quanti anni trascorrono In Gesù. nella vita di Gesù? 30 anni. 30 anni. Noi niente. E poi dai 30 anni ai 33 anni lui attraversa la trasfigurazione, la crocifissione e l'ascensione, che sono le 3 ultime iniziazioni dentro il regno umano, che sono il controllo della mente, la piena positivizzazione e la laurea. Ora, che vuol dire? Che si è preso 30 anni per controllare, per raggiungere il controllo emozionale, e in 3 anni ha raggiunto le ultime 3 iniziazioni. Lo sforzo più grande dell'essere umano è quello, senza dubbio. Sì? Scusami, posso chiedere una cosa? Sì, per favore. Se le emozioni sono però una centrale di energia, no? Sì. Ok. E una volta che uno controlla il mondo emozionale, abbassa la propria carica energetica? Abbassa il livello di energia. Perché abbassa? Perché se tu controlli, cioè se le emozioni sono un motore, no? Ok, e tu le calmi. Ok. Non si tratta di repressione, di fermare le emozioni e non provare sentimenti. No, non si tratta di, come potrebbe pensare la gente, non avere sentimenti. No,
ma che tu sei in grado di decidere che cosa sentire e che le emozioni rispondano alla tua volontà, non siano semplicemente reazioni a fattori esterni. Sì, certo. Che è ciò che capita nella maggior parte dei casi, che le nostre emozioni e i sentimenti sono in buona parte reazioni ai successi quotidiani della vita quotidiana. 10.000 volte io. Ecco, pensate, così come noi siamo in grado di alzare una mano e abbassarla, siamo in grado di farlo e un giorno pure dobbiamo farlo. Controllare i nostri sentimenti e decidere: ora devo provare amore, ora proverò pace, ora proverò perdono, ora mi serve volontà, che venga la volontà. Sì, ci si riesce. Che vi pare? Sì. Saperle gestire in pratica. Ok. Non sempre, ma si fa. Ok, allora, questo è un trattamento, un'invocazione suggerita dal maestro Saint Germain. Voi potete, per raggiungere questo, quotidianamente usare i decreti, usare i trattamenti per attivare i poteri della presenza io sono e controllare, gestire le nostre emozioni, sì? In questo caso armonizzare le emozioni. Insieme tutti, sì? Poderosa presenza io sono, assumi il comando e il controllo del mio mondo emozionale e fallo adesso. Grazie Padre. Grazie. Io vi consiglio di questo: non aspettare a trovarvi in una situazione sgradevole, no, cominciate subito 2 o 3 volte al giorno a praticare l'equilibrio emozionale, fare questi decreti. Così, quando, se arrivano, li tolgo potere, situazioni sgradevoli dove le nostre emozioni potrebbero reagire con odio, rabbia e depressione, vi sorprenderete di trovarvi tranquilli in armonia. Ok? Di nuovo. Poderosa presenza di io sono, assumi il comando e il controllo del mio mondo emozionale e fallo adesso. Grazie Padre. Grazie Padre. Oltre ai decreti ci sono altre pratiche che possiamo fare. Voi scegliete ciò che sia più comodo per voi, come per esempio alcune pratiche di meditazione. E almeno un anno e mezzo fa, credo, 2 anni fa, abbiamo partecipato al corso Fondamenti della consapevolezza. Fondamenti della consapevolezza è la pratica della corretta osservazione insegnata dal signor Gautama Buddha. La pratica dell'osservazione aiuta tantissimo a l'armonizzare e controllare, non vorrei dire controllare, gestire il corpo emozionale. Perché? Perché attraverso l'osservazione impariamo a non reagire inconsapevolmente ai successi, alle faccende della vita quotidiana e in quel modo a armonizzare e tranquillizzare il mondo emozionale. Ora, attraverso i decreti, che stiamo facendo? Attraverso i decreti non solo osserviamo e non si reagisce, ma anche stiamo caricando, potremmo dire, caricando il nostro mondo emozionale con delle qualità particolari. Sì? Ok. Domande? Maria Cristina, Emanuela, Irene, Federica, se avete domande, per favore partecipate, sì? Avanti. Il segreto del successo. Andiamo alla pagina 103. Inerete, inizia alla fine di quella pagina ma continua nella pagina 104. Chi potrebbe leggere?
solo la parte in aretto. Sì. Il segreto del successo. Il caos che potrebbe circondarvi non ha alcuna importanza. Se rimanete uniti come se foste soli nell'universo con la vostra presenza e invocate il suo potere intelligente affinché agisca nelle vostre vite, quest'ultime saranno felici e piene di successo. Questo è il segreto del successo, l'equilibrio dei sentimenti e la conoscenza di quale fonte invocare. Ok, allora, qual è il segreto del successo? L'equilibrio o l'armonia del mondo emozionale. È quello. E il maestro Saint Germain ci spinge a praticarlo. Dice: il caos che potrebbe circondarvi non ha alcuna importanza. Cioè, una situazione caotica, una crisi economica, un'apparenza di incidente, un'apparenza di guerra, gli tolgo potere a tutto quello che è sinonimo di caos. Non è un motivo per perdere l'equilibrio emozionale. È possibile mantenere l'equilibrio pure davanti a queste situazioni. E aggiunge: anche coloro che sono stati immersi nel caos che li circondava vi rispetteranno e si chiederanno: cosa c'è in questa persona che li mantiene così equilibrata e serena? È lì dove si vede la pratica, dove l'insegnamento spirituale e la pratica soprattutto dell'insegnamento spirituale fa la differenza. Nei momenti di crisi, quando tu vedi quella persona che davanti a un'apparenza di pandemia, davanti dove la gente è intimorita, pensa che moriranno tutti, oppure davanti a una crisi economica dove tante persone cadono nel panico, sì? Per perdere il lavoro forse, o il fallimento dei loro affari, quella persona rimane in armonia, in equilibrio, tranquilla. Quello è importante nella vita di tutte le persone, che Quello è il successo. quello infatti è il successo, perché il successo viene associato di solito con avere fama, forse potere economico o potere politico, ma tutto quello prima o poi dobbiamo lasciarlo. Il giorno in cui ce ne andiamo di questo mondo fisico non ci portiamo né la fama, né i soldi, né il potere politico, a volte prima di disincarnare. Ma tu ti porti quello che tu sei, che è la tua coscienza. Come dice Saint Germain, tutto è mente, dove è la tua attenzione, lì sei tu, perché tu sei la tua coscienza. Allora tu ti porti il tuo stato di coscienza. Se tu sei in grado di mantenere l'armonia, la tranquillità, la pace in qualunque situazione, ovunque tu vada nell'aldilà, qualunque luogo rappresenti quell'aldilà, tu continuerai a mantenere quell'equilibrio e quell'armonia. E quello è proprio, come ben ha detto Elena, quello è il successo. Facciamo insieme l'affermazione: io sono la perfetta armonia dei miei pensieri, sentimenti e azioni. Grazie Padre. Grazie Padre. Domande, se ci sono? O qualcosa che volete aggiungere? Pagina 17. Pagina 17, ok, vi dico subito. Ok, sarebbe all'inizio della pagina, il titolo è Necessità di armonia.
E le prime due frasi che stanno in negrette. Potresti, Claudia, leggere? Per favore. Necessità di armonia. Quando si mantiene l'armonia per un periodo sufficientemente esteso, i poteri della presenza possono fluire per manifestare il loro piano divino, che è purezza e perfezione. L'unica ragione per la quale la presenza non ha prodotto perfezione nelle vostre vite è la disarmonia che riempie i vostri mondi emozionali. Grazie. Allora, qua ci sono due temi o due argomenti importanti. Una dice è l'unica ragione per la quale la presenza non ha prodotto perfezione nella vostra vita è la disarmonia che riempie i vostri mondi emozionali. Sarebbe molto importante individuare quali sono i motivi, quali sono le circostanze che ci disarmonizzano, che cosa produce disarmonia nelle nostre emozioni, o qual è la disarmonia che si esprime nel mondo emozionale nostro. Saranno tutti i sentimenti negativi, tipo la rabbia. Può essere la rabbia, ho un problema con la rabbia, con la ira, devo imparare a trasmutare la rabbia, per esempio. E la rabbia che problemi ti porta? Ad essere sempre comunque contraria a ricevere, ad accettare altre persone. Sì, quindi influisce ovviamente nel rapporto Con gli altri. con gli altri. Sì, e quello è quali sono le difficoltà che porta nella tua vita o nella vita di una persona la rabbia, Ma forse un po' generando questa un po' l'isolamento. isolamento, ecco. E quello, l'isolamento, Anche cose fisiche. un cattivo rapporto con il resto delle persone, nell'ambito lavorativo, nell'ambito economico, che significa? Successo o fallimento? Fallimento, sei Fallimento. sempre calcolata una persona La rabbia è da allontanare. fallimento. Ok, poi un altro sentimento. Negativo, dici? Sì, Che crea disarmonia. La paura. la paura, sì, La gelosia. potrebbe essere la timidezza, la paura e questo l'ho visto particolarmente. L'insoddisfazione. Insoddisfazione perché? Un altro sentimento. Sì. Sì, certo. Allora l'insoddisfazione potrebbe avere una causa. E forse la causa è reale. Sei insoddisfatta perché non ti trovi nel posto giusto e quello ti spinge a cambiare. Non è necessariamente negativa l'insoddisfazione. Ma per esempio la timidezza, la paura fa sì che una persona che ha delle grandi capacità si blocca, Non emerga. oppure sta cercando, diciamo, e questo si vede molto nell'ambito scolastico. Esce questo ragazzo, questa ragazza dall'università con i volti più alti, ma siccome è timido, non ha sicurezza, non crede a se stessa, quando cerca un lavoro che sta sotto le sue possibilità o sotto le sue capacità, invece di fissare la vista almeno di fronte, meglio ancora un po' più alto, no, più giù. E vedi persone che, pur avendo intellettualmente forse meno capacità, siccome hanno una grande credenza a se stessi, un po' di coraggio forse, si prendono il lavoro, sì, che magari non sono al 100% capaci, ma poi dico, io lo prendo, poi nel frattempo imparo. Capite? Guarda, a scuola molto spesso Sì. si dice ai genitori: Sì. sto ragazzo, sta ragazza può fare molto di più, ma non si applica.
non si apre. È Questa possibile. è la frase che si sente dire molto spesso. In questo caso potrebbe trattarsi di pigrizia, sì? Sì. Più solo di quella. timidezza, no? Ok, così vediamo come la disarmonia emozionale porta, se non al fallimento, a volte a la parola che ha detto Emanuela, insoddisfatto. Sono insoddisfatto. Perché sono insoddisfatto? Perché io so che potrei fare qualcosa di più grande e importante, ma la paura mi ha fermato, il timore mi ferma, l'insicurezza non mi permette di andare avanti. Sono tutti sentimenti. Ok, andiamo. Allora, prima diceva, quando si mantiene l'armonia per un periodo sufficientemente esteso, i poteri della presenza possono fluire per manifestare il loro piano divino. Quali sono questi poteri della presenza? L'onniscienza? No, quelli sono poteri. Sì, l'onniscienza è un potere della presenza, sì, davvero? Che non sono i 7... Ecco, proprio i poteri della presenza stanno raffigurati nell'immagine dell'Io Sono con le 7 sfere concentriche del corpo causale, le 7 sfere dei 7 ragi che simboleggiano gli aspetti di Dio, gli aspetti del nostro vero sé. Ricordiamo allora quali sono. Nella sfera azzurra troviamo volontà, forza, protezione. Allora, se senti timore, timidezza, ti manca il coraggio, decreta: io sono la protezione del raggio azzurro. O amata presenza io sono, carica i miei 4 veicoli inferiori, il mio mondo emozionale con il tuo coraggio, con la tua forza, con il valore di Dio. Ok? Bene. Hai pigrizia, non hai voglia di alzarti? Amata presenza di Dio io sono, carica me con la tua volontà, con la forza, con la voglia di fare, con la decisione. Bello. Ok? Bene. Allora, nella seconda sfera che c'è? Intelligenza, genialità, che altre cose? Illuminazione. E a cosa ti serve questo? Intelligenza, illuminazione. Che sarà l'illuminazione? Accendiamo la luce quando arriviamo a casa. Saper vedere, riconoscere, saper discernere, capire. Saper discernere. Quando devi prendere una decisione, che cosa faccio? Osserva e permette che quell'intelligenza, quell'illuminazione che è dentro di te agisca. Non affrettarti ad agire inconsapevolmente, osserva. E attraverso l'osservazione vedrai che quell'intelligenza a un certo punto ti rivela la soluzione all'apparenza di problema, perché ogni apparenza di problema include la sua soluzione. Serve soltanto a volte osservare per capire, permettere che l'intelligenza agisca. Poi la genialità, che è la genialità? Il genio. L'intuizione oltre norma, capire ciò che tanti non capiscono, capire, o inventare cose nuove. Inventare cose nuove, perché devo fare le cose come le fanno gli altri? Si dice copiare in italiano? Perché devo copiare gli altri? Sì, essere una fotocopia, non essere originale. Diversamente intelligente. Sì, permettere che io sono un genio. Il genio forse è addormentato dentro. Bisogna svegliarlo. Ma posso risvegliarlo, posso almeno dargli l'opportunità di esprimersi.
Ok, nella terza sfera rosa c'è l'amore, la tolleranza. Se proviamo molta rabbia, ci consideriamo delle persone iracunde, allora invochiamo la fiamma rosa, lavoriamo con la fiamma rosa dell'amore e della tolleranza. Nella sfera bianca, purezza e armonia. Nella sfera verde, verità, salute e gioia. Gioia. C'è un santo, non ricordo il nome, mi verrà già, che diceva: un santo triste non è più che un triste santo. È ben detta la frase, perché quando andiamo in chiesa e vediamo le immagini dei santi, tante volte sì, sono immagini che riflettono sofferenza, dolore, tutti martiri, tutti martiri. Tu dici, e tu vuoi essere martire? D'altra parte sono stati martiri, sono stati ammazzati. Tu vuoi finire così? Ma proprio no. Piangendo? Cioè, meglio non essere santo, insomma. Piangendo di gioia, sì, di felicità, ma no piangendo per la sofferenza, il dolore, la fame o che ne so. No, Dio è gioia, Dio è felicità. È un essere che è in coscienza del suo essere interno, la personalità che è in rapporto con il suo vero sé è piena di gioia, piena di felicità e trasmette, irradia, contagia felicità. Se tu ti guardi davanti allo specchio e ti vedi una persona malinconica, depressa, che mai sorride, cambia. O tu vuoi vedere quello? A qualcuno di voi piace vivere con una persona che non sorride mai? No. No, vero? Spero, credo di no. No, perché si intristisce pure lei. Si intristisce pure lei. Ecco. Allora cambia. È possibile cambiare. Invochiamo la gioia e la felicità divina. Dai, ripetiamo insieme. Amata presenza di Dio io sono. Amata presenza Di Dio io sono. Carica me, il mio mondo il emozionale mio mondo emozionale con la tua gioia e felicità. con la tua gioia e felicità. Grazie Padre. Grazie Padre. E allora, quando ti vedi allo specchio ogni mattina e ti stai pettinando, noi uomini ci stiamo facendo la barba, eccetera, guardati e sorridi. Io questo l'ho dovuto fare, perché prima di studiare voi dovete parlare con mia sorella Monica. Sì? Se un giorno la vedete, chiedete com'era Fernando da bambino. Fernando da bambino, ma da bambino era un vecchio, come si dice un vecchio? Un bambino vecchio. Un bambino vecchio. Ma questi vecchi che stanno tutto il giorno lamentandosi, come si direbbe? È un vecchio. Ecco, un vecchio brontolone. Era un vecchio brontolone nel corpo di un bambino. Sì? La mamma ci portava a passeggiare, eccetera. E sempre sì, lamentandosi di qualcosa. Durante l'adolescenza un po' aggiungiamo la malinconia dell'adolescenza. Sì, molto il romanticismo dell'Ottocento, sì, che tutto finisce male come nelle opere italiane, bene, così, malinconico. Ok, immaginate, trovo la metafisica, dico, devo cambiare, ho trovato il mezzo, il modo di cambiare, ma serve applicarsi, metterlo in pratica. Allora, che cosa facevo? Questo che vi dico, guardare di fronte allo specchio e imparare a sorridere. Fai così? Io invece sorridevo tanto, ma non sorrido più. Ma che dici? Continua a sorridere, sempre sorridere. Non vedete voi? Qua si vede in Europa particolarmente le modelle
e i modelli sono sempre così. tutti seri. Madre santa, Vero, vero. Ma quello fa parte dello sciarpo. le mancano i denti che non sorridono. Perché non sorridono? Ma quella è una glamour. E guardate che Sanno quello, sempre fare. la parola lo dice, sono modelli. Modelli di cosa? Di negatività, di bellezza? Sì, C'hanno sempre forse. fame, pure. Ma di felicità sicuramente no. Di gioia neanche. Ok? Allora cambia. Tutti fashion, quindi. Non sarebbe più sempre. E perché il fashion dovrebbe essere andare con quel volto? Ancora non gliela Sì, mettono che quasi direi una Gli parolaccia. stilisti. Lo stavo dicendo Sì, io. ok. Tornano su come hanno mangiato un limone. Sono tutte... Hanno mangiato limone. Ok, allora sorridiamo, fate l'esercizio eppure fate i decreti. E poi anche se quando ci serve pace, prosperità, possiamo decretare e invocarla, e pure la libertà, il perdono, che questo a volte mi sorprende. Tu trovi persone che 10 anni studiando metafisica, quando parli con lei ti raccontano la storia e continuano a trovare difficoltà per perdonare. Sì, pure io, guarda. Ma sapete qual è la difficoltà per perdonare? Ce la faccio. Qual è la difficoltà? Perché non riescono, finiscono per perdonare, non so, il nonno, il padre, una zia? Qual è l'inizio del perdono? Qualcuno di voi lo sa? Dimenticare forse. Dimenticare è sinonimo di perdonare, ma per arrivare a quel punto che cosa serve per cominciare a perdonare o perdonare? L'amore, la compassione. Sì, è vero, amore, compassione, ma se non c'è l'amore e la compassione? Sì, Irene. Smettere di concentrarsi e di alimentare i pensieri, i ricordi delle cose. Allora, come smetti di quello? Dimentichi. Ve lo dico. No. Sirve Avere un po' di la gioia. volontà di perdonare. Un po' di gioia. No? Serve la decisione di perdonare. Non perdoni perché non vuoi. Può essere che uno non perdona, tante volte uno non perdona perché non si perdona nemmeno. Bene, allora, se non ti perdoni, la decisione di perdonare l'altro e È ancora perdonare me. peggio, Punto. secondo me. Sì, perché se le altre persone meritano il perdono, eppure io merito il perdono. Sì? Ok. Poi in realtà parte tutto dalla volontà. Tutto parte dalla volontà, dalla decisione di perdonare. Infatti è messa per primo. Non perdono perché trovo sempre la scusa per non perdonare. Allora, facciamo insieme questa affermazione, lo possiamo scaricare dal nostro corpo causale questi poteri, particolarmente il potere che ci serve. Se per esempio ti serve prosperità, abbondanza economica, di lavoro, sì, o di qualche bene economico, potresti fare un'invocazione come questa. Insieme. Amata presenza io sono, scarica attraverso di me, direttamente dal mio corpo causale, tutta la provvista che richiedo, armonizzando tutto. Grazie. E allora, dalla sesta sfera del corpo causale scende la provvista, la provvidenza, l'opulenza. Se ne abbiamo bisogno di altre qualità, scenderanno da altre sfere del corpo causale. Allora, pagina 17-18. Ok. Lo leggo io perché leggeremo un piccolo paragrafo. Nel terzo paragrafo in Nerette dice: se avvertite scoraggiamento, scontento, depressione o qualche altra emozione negativa, questo sentimento avanza fino agli individui che state contattando. Loro lo sentono e, come conseguenza, voi non prosperate. Sta parlando che i sentimenti sono contagiosi. Già.
E anche se non li vediamo e crediamo che ciò che noi proviamo, che gli altri provano, non è possibile saperlo, ma in realtà tutti gli esseri umani siamo un po' più, un po' meno sensibili. E alla fine ciò che provano gli altri ci arriva. Ed è per quello che quella persona che si ti avvicina, ti sorride, ti parla e apparentemente le sue parole, il suo atteggiamento è amichevole, ma c'è qualcosa che non ti convince, perché i suoi sentimenti non si corrispondono con il suo discorso. Ok? Per esempio. E quello significa prima o poi fallimento. È quella cosa che ogni tanto diciamo, quella persona è negativa, mi ispira delle sensazioni negative. No, ma pure una questione di empatia, no? Ti è mai capitato che a me mi succede spesso che io mi rendo conto se sono simpatico o antipatica a una persona perché proprio te lo trasmette. Ma tutto dipende da questo. O una persona depressiva che porta da mesi o anni la depressione è circondata da un'aura di depressione. Certo. E la gente tende a allontanarsi. La tendenza è allontanarsi, sì, perché è come un vampiro energetico. Sì? La persona che prova depressione, la depressione è una delle emozioni più, o uno dei sentimenti più egoistici. Addirittura. Perché la persona solo pensa a se stessa. Ah, che sto male, e sempre trova una causa fuori da sé per trovarsi in quella situazione. Ed è importante, quando possibile, aiutare a quella persona a sfuggire di quella condizione. E dico, sempre è possibile, perché se non attraverso la parola o l'azione, ma attraverso i decreti possiamo irradiare un'energia positiva che aiuti quella persona a cambiare. Pensate, stavo fine settimana scorso, credo che era sabato, facendo una visita a Musei Vaticani. L'ennesima volta che vado ai Musei Vaticani, perché da quando visitavo Roma durante gli ultimi 11 anni che abito qua almeno metà dell'anno, almeno una volta vado ai Musei Vaticani. C'è tanto da vedere che sempre uno scopre delle cose nuove. E prendendo un caffè, facendo una pausa, prendendo un caffè in una delle tante caffetterie che ci sono, il cameriere era un ragazzo giovane, si è avvicinato a portarci quello che avevamo chiesto, prima la carta e poi le abbiamo ordinato un caffè, ero accompagnato, no? Le abbiamo ordinato un caffè e qualcos'altro. E vi faccio ora la domanda. In attenzione al cliente, si dice attenzione al cliente, Claudia, in attenzione al cliente, ma non solo, quando tu ti trovi con una persona, ti presentano una persona, che cos'è il primo che uno dovrebbe fare? Sorridere. Può essere sorridere, presentarsi, magari nel caso del cameriere salutare, buongiorno, buonasera, eccetera. Ma c'è un elemento importantissimo: guardare negli occhi. Guardare negli occhi. Sì. Perché da lì si scoprono tante cose. Perché la comunicazione, tu stai fisicamente presente, la comunicazione non è solo verbale, è visuale. E parlare con una persona e non guardarla agli occhi, che significa? Non dargli importanza. Non mi interessi. Non mi interessi. È una delle più gravi mancanze di rispetto a un altro essere umano. Trovarsi di fronte a lui, parlargli e non guardarlo agli occhi.
E io me ne sono accorto, ovviamente. Tutti ci accorgiamo di una cosa del genere. Una persona che ti ama, che ti vuole bene, ti guarda agli occhi Già. quando ti parla. Sì? Allora le abbiamo fatto l'ordine. Quando è tornato con il caffè dico, devo trovare il modo di cambiarlo. Sì? E le ho detto, come ti senti? Come stai? Più o meno. Continuava a non guardarmi. Gli dico, e che cosa passa? Molto lavoro? Né molto né poco. Ma alla fine il mio interesse ha fatto sì che lui a un certo punto è tornato indietro, mi ha guardato, abbiamo cominciato a chiacchierare, abbiamo parlato 2 parole, mi ha spiegato che era mancato un cameriere, un altro cameriere, allora stava lui da solo facendo il lavoro chissà di 2 o 3. Quindi il suo malessere aveva come causa, diciamo, quel fatto, la sovraccarica di lavoro, che stavo tentando io di cambiare il suo atteggiamento, e credo che almeno fino a un certo punto sono riuscito. Alla fine abbiamo parlato, quando abbiamo pagato ci ha salutato, sì, perché all'inizio era proprio sgradevole, maleducato, quella è la parola. Sì? Ok. Bene, potete tentare lavorare per cambiare lo stato di coscienza negativo di un'altra persona e non lasciarla così. Quello è trasmutarla, quello è la trasmutazione del fuoco violetto. Andiamo insieme. Facciamo insieme l'affermazione. Magna presenza io sono. Carica il tuo grande potere di amore divino e armonia nel mio mondo di sentimento e nel lavoro che svolgo quotidianamente. Grazie Padre. Grazie Padre. Ah, mi mancava una cosa. Girando alla pagina 18, continuo. Se voi restate armoniosi e versate sufficiente amore e armonia sopra l'individuo o il gruppo che state contattando, essi lo sentiranno e saranno felici di aiutarvi, e questo significa successo. Ma se vi dirigete a una persona o gruppo sentendo grande antagonismo, esso lo percepirà e nulla al mondo potrà evitarlo. A volte, per esempio, a volte il motivo per cui ci proviamo a disagio è perché stiamo aspettando un risultato e apparentemente questo risultato non arriva. E vi racconto questa storia, perché credo che stava pure facendo questo corso 20 anni fa, 25 anni fa, in una città dell'area metropolitana di Buenos Aires. Scusami, dopo ti devo chiedere una cosa. Sì, dammi un attimo. No? E me ne sono accorto di una cosa. Stavo cominciando a fare lezioni in questo gruppo e ogni volta che dovevo andare a fare le lezioni ero preoccupato se quanta gente sarebbe venuta, se sarebbero 10, 15, 20, 50, che ne so. Ero preoccupato a quello. E a un certo punto ho detto, e perché sono preoccupato a questo? Perché questo mi fa provare disarmonia, preoccupazione, e vi ho chiesto, io perché faccio questo? Perché faccio lezioni di metafisica? Perché venga la gente? Perché venga più gente, meno gente? No, io questo lo faccio perché a me piace, lo faccio per piacere. E se io faccio questo per piacere, trasmetterei alle persone quel sentimento di piacere. Non importa quanti siano, verranno quelli che vogliono venire. Ma se io provo disagio per qualunque motivo, perché sto aspettando o sono attaccato al frutto dell'azione, allora
Anche se io sorrida, loro riceveranno, proveranno quel disagio, e quello invece di attirare le persone le allontana. Allora è importante che le nostre azioni abbiano un'importanza, un senso per se stesse e non come un medio per raggiungere uno scopo. Capite? Quando la gente lavora solo per i soldi, per guadagnarsi i soldi a fine mese, vabbè, meglio lavorare che rubare, sicuramente, certamente, ma non è proprio il piano divino di perfezione, perché la persona non prova felicità in quell'attività. È importante che ciò che noi facciamo sia qualcosa che il solo fatto di portarlo avanti sia piacevole, sia gradevole, comporti gioia, felicità. Allora, quell'attività in particolare, prima o poi ci porterà al successo. Non è importante la velocità con cui raggiungerai lo scopo finale, perché l'attività stessa è lo scopo. Si capisce? Sì. L'importante è la direzione, che la direzione sia quella giusta. Maria Cristina, avevi una domanda? Sì. Perché mi sono dilungata nel leggere e sono andata un po' più avanti di quello scritto. Ok. E sono andata In che pagina? sempre pagina 18. Ok. E non riesco a capire questa cosa, no? E vabbè, per quale motivo l'umanità non ha raggiunto il successo, che non ha compreso le leggi del suo essere. E c'è la cosa che mi ha colpito è questa, che non ho compreso. La legge della vita è grandiosa e splendida quando si comprende. Molto tempo fa neanche io lo comprendevo, ma dopo aver vissuto esperienze tremende nell'ottava umana, le stesse attraverso le quali passa tutta l'umanità, arrivò un momento in cui anch'io mi resi conto che l'unica cosa che si frapponeva tra me e il mio essere e la mia attuale posizione nella luce erano i miei stessi sentimenti. Che cos'è questa ottava? Ottava, il piano. Quando parla di ottava umana, ottava di vibrazione, sta parlando del piano umano, del mondo dell'umanità. Ok, perché non riuscivo a capire. Sì, sono parole tecniche. Quando parlano dell'ottava è un'ottava di vibrazione o un piano di vibrazione. Okay. Quando parlano dell'ottava fisica è il piano fisico, il piano materiale che percepiamo attraverso i sensi. Sì? Sono 8 vibrazioni in totale. No, si chiama, è una parola presa proprio dalla scienza, dalla Osha. Sì, proprio anche perché musicalmente sono le ottave. Tu in una ottava superiore trovi lo stesso suono, per esempio nel piano, qua c'è un piano, no? Hai un Do più grave, e se vai un'ottava superiore, bueno, sta desafinato, molto desafinato, sì? Quindi non serve molto come esempio uditivo. Ma questo Do, sì? È la stessa nota in un'ottava superiore, in un piano superiore. Ok. Andiamo avanti. Prima di iniziare qualsiasi attività, e nella pagina 17, terzo paragrafo, dopo le prime 4-5 righe che già abbiamo letto, dice: per questo vi supplico di fare quanto segue. Prima di iniziare qualsiasi attività, restate soli e invocate la presenza affinché vi carichi della sua felicità e armonia. Durante la lezione precedente avevamo messo in pratica un consiglio del maestro Saint Germain. Se tu hai un ufficio, un'azienda, ti consiglia il maestro Saint Germain di arrivare 5 minuti, mezz'ora dopo, mezz'ora prima del resto dei lavoratori,
e invocare la luce della presenza affinché riempia di armonia, di felicità, di pace l'ambiente, in modo che quando arriveranno i lavoratori troveranno un ambiente positivo. Anche benedire i nostri dipendenti con felicità, armonia, amore, in modo che loro si sentano al loro agio lavorando con noi e lavorando nella nostra azienda. Sì? In questo caso ti dice, prima di iniziare qualsiasi attività, riempi il tuo mondo emozionale, fallo con te, riempi il tuo emozionale con felicità, gioia, armonia, per trasmettere quello, perché le persone reagiranno o agiranno con te, ti tratteranno come tu, secondo ciò che tu stai irradiando emozionalmente. Anche fisicamente, quando le nostre azioni sono il risultato rispecchiano i nostri sentimenti. Allora, possiamo fare questo trattamento, tutti insieme. Potente presenza io sono. Riempimi con la tua felicità infinita e la tua armonia imperturbabile. Allora, se tu lavori facendo un corso, sì? O lavori in un ufficio, sì? Tu che cosa fai nella vita? Lavoro anch'io in un ufficio. Prima di arrivare, io ti direi non prima di entrare all'ufficio, prima di uscire da casa. Ecco. Prima di uscire da casa, riempi il tuo mondo emozionale con quella felicità. Sì? Di nuovo, potente presenza io sono, riempimi con la tua felicità infinita e la tua armonia imperturbabile. Ora, io vi sto guardando, sì? A tutti voi, non solo a quelli che sono presenti, ma anche quelli che si trovano su Zoom. Quando una persona prova gioia, felicità, che fa? Sorride. Allora, che fate decretando la tua felicità infinita e la tua armonia? Niente! Ricordate gli attori, qualcuno di voi recita, è attore o ha fatto l'attrice? Nessuno, ok. No. Ma immaginate che siete degli attori, che avete davanti il pubblico. Voi non potete dire io sono felice. Quanto armonioso sto, quanto ti quiero. No, quanto ti amo. No, devi sorridere, il tuo corpo, il movimento delle mani, i tuoi gesti devono riflettere ciò che stai dicendo, altrimenti il tuo discorso non è credibile, né per gli altri né per l'io sono. Ok, di nuovo, sì? Comunicate al vostro volto la felicità. Tutti, potente presenza io sono. Riempimi con la tua felicità infinita e la tua armonia imperturbabile. Grazie Padre. Grazie Padre. Poi aggiunge il maestro Saint Germain, decretate. Questo decreto mi piace da morire. Lo fate pure prima di uscire da casa. Vabbè, però poi mandaceli tutti perché io me li dimentico. Ma nel libro lo trovi. Potente presenza io sono. Precedimi con la tua potente radiazione e armonizza le persone, il luogo e la condizione che devo contattare. Che cosa stai decretando? Fertile. Vai avanti tu. Che Dio vada davanti a te a preparare e sistemare tutto, infatti, in modo che quando arriverai le persone saranno armoniose, meno quello che ti serve sarà pronto, non dovrai aspettare. Pure la cena. Sì? Stavo l'anno scorso a maggio partecipando alla Fiera Internazionale del Libro a Buenos Aires e
stavamo cercando un nuovo distributore per i libri che pubblica la casa editrice, un distributore che se ne occupa di portare i libri alle diverse librerie del paese, no? E avevo 2 appuntamenti lo stesso giorno, uno prima, un altro dopo. Prima di uscire da casa ho fatto questo: potente presenza di Dio io sono, precedemi con la tua potente radiazione e armonizza le persone, il luogo e la condizione che io devo contattare, e che il contratto di distribuzione venga fatto con il distributore giusto. Allora, e vado. Arrivo al primo appuntamento. La persona che doveva ricevermi non c'era. Mi hanno detto no, non è venuto, non aveva il tempo per occuparsi per riceverlo. E mi hanno passato con un altro, mi hanno presentato un altro che aveva, che ciò che dicevo, mi parlava e nemmeno mi guardava agli occhi. Alla fine quello non ha durato né 5 minuti, ma già prima, guardando un po' le pubblicazioni che questa casa editrice e questo distributore distribuisce, la verità non mi piaceva molto l'argomento, le tematiche delle loro pubblicazioni, quindi non mi sono pentito se ne ho provato amarezza per ciò che era accaduto. Dico, proprio con questo non era. Un'ora dopo era l'appuntamento con il secondo distributore, che è stato tutta un'altra situazione. Si è avvicinato uno non so come si dice, il gerente, è la persona che se ne occupa dell'area commerciale, sì? Che era la persona con cui avevo l'appuntamento, gentilissimo, mi ha detto, sai, la verità è che ci interessa molto il vostro materiale, noi già distribuiamo questo genere di letteratura, e infatti mi piacerebbe molto presentarti il padrone dell'azienda. Ha chiamato il padrone dell'azienda, che pure è un uomo gentilissimo, siamo andati a prendere un caffè che pure l'ho pagato lui. È stata una riunione di amici con persone che appena avevo conosciuto, e finalmente abbiamo firmato il contratto di distribuzione. Di questo si tratta, che Dio ti risolva tutto, in modo di non perdere il tempo e non sbagliare mai. Sensibilità, pagina 20. Chi legge? Solo quello che sta in rete è nella pagina 20, sensibilità, e nella pagina 21. No, faccio fatica a vedere gli occhiali. Maria Cristina, tu vuoi leggere? Vuoi? Allora, onnipotente presenza io sono. No. Pagina 20, sensibilità, alla fine della pagina. Ah, ok. L'unica cosa che vi riguarda è la perfezione di voi stessi e dei vostri mondi. Non c'è nulla di egoistico in questo. Nella misura in cui vi perfezionate, proietterete quella radiazione su coloro che percepiscono quella perfetta attività. E ricordate, alla fine inerente. Tutti sulla terra. Tutti sulla terra sono enormemente sensibili, più di quanto accettino, e tutti sentono queste cose. Se comprendete la legge, riversate amore e gentilezza. Ecco, grazie mille. Di questo si tratta, che siccome la gente è sensibile, di ciò che dobbiamo occuparci è di armonizzare, gestire, controllare il nostro mondo emozionale, e non solo, anche il nostro mondo mentale, sì? Ciò che facciamo e ciò che diciamo, in modo che tutto quello che proiettiamo e irradiamo sia positivo.
Il positivismo è infatti il primo obiettivo dell'insegnamento spirituale, del Dharma, come lo chiamano in Oriente, che in metafisica lo chiamiamo metafisica, ma è un nome che diamo oggi a questo insegnamento. La metafisica non è altro che l'insegnamento interno o il Dharma, sì? E il primo obiettivo è il positivismo, in assoluto. Diventare una persona positiva. Vi ho messo lì un trattamento che alcuni di voi conoscete, che si chiama Io sono positivo, è più esteso, ha più parti, questa è la prima parte solo, ma lo metto perché? Perché vi raccontavo minuti prima che quando ho cominciato a studiare metafisica non ero proprio una persona molto positiva. I miei fratelli, che non sono metafisici, erano molto più positivi di me, infatti. Allora io ero consapevole che dovevo lavorare su questo e ho imparato questo trattamento a memoria, e durante anni, io credo che almeno 1 anno e mezzo, 2, mentre andavo al lavoro, tornavo al lavoro, io ripetevo a continuazione questo trattamento, insieme a quelli che facevo davanti allo specchio, come vi dico, provando a sorridere, perché serve a volte un po' di sforzo positivo per cambiare un'abitudine mentale, emotiva, di provare malinconia forse, o provare rabbia, o provare depressione, se fosse il caso. Eppure anche serve ripetere degli esercizi affinché il sorriso sembri naturale, sia naturale. All'inizio non è nemmeno naturale, perché così. Ok? Bene. Allora, vi lascio la sfida di lavorare sul positivismo, se è ciò che vi serve in questo momento. Insieme. Io sono positivo. Stavo leggendo il titolo. Io sono positivo. Io sono positivo, penso positivo, sento positivo, agisco positivo, parlo positivo. Non esiste cosa negativa che possa farmi male. Io sono, è il mio rifugio, scudo e fortezza. Dico a tutto ciò che è negativo, tu non hai potere, io sono positivo. Grazie Padre. E finiremo con bontà e amabilità nella pagina 20, secondo paragrafo. Vediamo, Federica, potresti leggere? Sì, eccomi. Pagina 20, secondo paragrafo. Quando desiderate raggiungere qualcosa, l'amabilità è l'elemento più importante del mondo. Non importa qualunque cosa vi facciano, continuate con quella grande gentilezza e serenità. Allora il potere della presenza potrà fluire e sistemare il necessario. Grazie Federica. L'antiesempio. Ricordo entrare in un negozio dove vendevano camicie, vestiti, eccetera. Avevo visto in vetrina una camicia bella ed era periodo di saldi, no? Cioè era molto economica. Entro e c'era una persona, apparentemente il padrone di questo piccolo negozio, no? Dandomi le spalle, nemmeno ha girato. Era evidente che ero entrato, ha suonato la porta, non si è nemmeno girato. Io saluto, buongiorno. Ok. Quando finalmente gira, con un po' un volto così arrabbiato, malumorato, ho detto, e che cosa vuole? Che ho fatto? Ho girato sui miei piedi e me ne sono andato. Potranno essere le migliori camicie e le più economiche, ma questo tizio non le compro niente. Certo.
e non sono mai più entrato a quel negozio fino ad oggi, dopo 26 anni. Quello è il risultato del suo modo di porsi, della sua mancanza di amabilità, di educazione. Per la persona quello rappresenta fallimento. L'opposto, amabilità, bontà, gentilezza, è sinonimo di successo. Vero. Ricordate qualcosa, quando vi presentano una persona, incontrate una persona, sia il cassiere del supermercato o della posta, sia il guida dell'autobus, sia qualunque persona sia, quell'essere umano è un Cristo incarnato che merita dalla nostra parte bontà, amabilità. Salutarlo, sorridere e guardarlo agli occhi. E quando c'è la possibilità, perché ci fermeremo davanti alla persona un minuto in più, dirle qualcosa di bello. Sì, fissare l'attenzione in qualcosa di bello per rafforzare il positivo in quella persona. Che bel verde ha il tuo maglione. Che buon profumo che ti hai messo. Dire qua, provate a cercare e trovare qualcosa di positivo dove rafforzare il positivo in quella persona. Salutare, guardare agli occhi, sorridere e quando possibile rafforzare il positivo. Sì? Bene. Facciamo insieme questa affermazione e finiamo l'attività di oggi. Magna presenza io sono. Riversa la tua infinita amabilità e bontà su ogni parte della vita che io contatterò oggi con il pensiero, il sentimento, la parola o l'azione. Grazie Padre. Grazie Padre. Benissimo, finiamo l'attività di oggi in questo punto. La prossima attività, ricordatemi, è venerdì 27, vero? Venerdì 27. Continueremo lavorando con il libro Gente del Minuto. Il titolo della prossima attività è Tesoreria della Presenza, che è, come dire, la tesoreria della nostra vita, del nostro mondo. Da dove prendiamo, dove ci abbiamo dei soldi, e non solo i soldi, l'opulenza e la prosperità di tutto quello che ci serve. Come far per portare al piano fisico, alle nostre mani, quello di cui ne abbiamo bisogno. Bene, finiremo facendo la nostra donazione volontaria. Come sempre si benedice. Buona serata Fernando. Buona serata Gabriel. Ciao Gabriel. Ciao ragazzi. Ciao. Gabriel, una domanda, non hai camera? È ben nero Gabriel. Eccolo. Ah, ok. Ti manca luce nel luogo dove stai? Anzi, sì. Ok, senti, puoi prendere almeno una piccola lampadina di quelle che usiamo vicino nel tavolino vicino al letto e te la metti davanti, così ti illumini un po'. Eccolo, ecco, si vede qua. Perché è importante, ricorda, lo abbiamo parlato, la gente oggi se n'è abituata, dopo la pandemia soprattutto, a partecipare alle attività su Zoom o in altre piattaforme, e a volte la gente
In alcuni casi sarà con con una giustificazione, sì? Ma molti si sono abituati a partecipare e non è possibile guardarli. Quello è una mancanza di rispetto. Al buio. Se non ha una giustificazione, perché la persona si trova in un posto e dove proprio non può apparire e dovrebbe prima comunicarlo, perché io devo farmi vedere E tu no. e non posso vederti? Sì? È mancanza di rispetto anche, sì? È mancanza di educazione. Quindi prendete del tempo per trovare a casa vostra un angolo dove potete accendere la camera, illuminarvi un po', in modo che sia visibile, chiaramente visibile il vostro volto, e così partecipiamo e ci comunichiamo, perché la comunicazione non è solo verbale, è anche visuale. Sì? Ok. Bene, grazie mille per la vostra partecipazione questa sera. Vi aspettiamo allora venerdì 27 febbraio per continuare con il corso Chiavi della Prosperità. Un bacione grandissimo. Ciao. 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 Vediamo qui. Giriamo la camera così potete salutare. Ecco. Da Claudia. Ciao. Ok, tutti. Cristina. Ciao.